soldi. Aspetta, No, la cassetta? era là, credo. Sì, era sul tavolo. Sì, prima Se non c'era. era un bello scherzo. Sotto la cattedra? No. Cosa è successo? Ti è sparita la cassetta? E tu dov'eri? Io ero in bagno. Ehi Anna, Ciao. dov'eri prima quando è sparita la cassetta? Ero in bagno. Lo può confermare anche la bidella. Ok. Con che soldi hai comprato il frappè? Con i miei, non ci vogliono tanti soldi per comprarlo un frappè. Finalmente che avevo così lavata. Dai, su che non prima fa vedere. Via. Andiamo, nascondiamo. Andiamo, attento qua. Stai qua. Andiamo. Subito perché vediamoci. Di. Pole. Andiamo. Via. Via. Intanto facciamo il buco. Scava. Così nascondiamo la scatola. Mettiamo le foglie sopra, vediamo. Mettiamo le foglie. Dobbiamo coprire. Copriamo tutto. Come saprete tutti, ieri è stata rubata la cassetta della gita per i soldi. Dopo un lungo pedinamento su Anna, è stato provato che lei era innocente perché in quel momento era in bagno. Avvistati Andrea e Johnny con vari attrezzi che non se li sarebbero mai potuti permettere, ho iniziato a pedinarli. Li ho seguiti fino alla loro capanna dove ho creato delle prove video per incriminarli. Ma perché l'avete fatto? Con tutta la classe. Abbiamo fatto perché volevamo rifare la nostra capanna e con i soldi che abbiamo rubato disboscavamo un pezzo di bosco e così al posto di andare una volta all'anno in gita potevamo andare ogni giorno dopo scuola a giocare nel bosco. Perché sembra una soluzione migliore che andare una volta in gita tutto l'anno. Quindi almeno possiamo vederci quasi ogni pomeriggio, è molto meglio. Grazie, aggiusteremo questa capanna. La musica.
capanna e metteremo le porte e le finestre. E vuoi una tavola? Cosa fai, giusto? Poi forse metti poi la capanna. Porte e finestre tutto copriamo. Certo, col muschio copri.